romoleremo, più romana di questa. Secondo il fatto storico romano, come ci raccontava la maestra, romoleremo dentro una canestra, vennero giù pettiume da lontano. Il vento poi li spinse su ripiano in mezzo a quattro piante di ginestra. E lì successe il serbataggio estra, rimasto per i secoli un arcano. Una lupa li serbò, così li pupi succhiorno il latte suo, come a una balia, e crebbero con l'indole dei lupi. Defatti dagli tempi ormai lontani, li discendenti succhiano l'Italia, e quel che è buffo è che non so romani. Destra? Sinistra? Sinistra. Centro? Rifondazione Comunista? Forza Nuova? Democrazia? Chi bisogna votare? Destra? Sinistra? Sinistra. Centro? Di fronte a un branco di ladri farabutti che per 65 anni di Repubblica Italiana hanno distrutto uno dei paesi più belli e completi del mondo, c'è una sola risposta. Ultimo vaffanculo va sempre a loro, a quei signori che ci dovrebbero rappresentare, ma che vivono al di sopra di tutti, che viaggiano in auto blu, pagate da noi, che si fanno le leggi per proteggersi il culo e se ne fottono della crisi, della povertà e della recessione. Perché loro guadagnano 20.000 euro al mese. Politici italiani, ma andate tutti a fare in culo, siete la vergogna di questo paese e grazie a voi tante volte vorremmo scappare all'estero per lasciarvi soli ad ammazzarvi per i vostri soldi e il vostro potere. Fanculo a voi, bastardi. Un vaffanculo alle banche, le più grandi truffe legalizzate le fanno loro da anni e nessuno li ferma. Fanculo alla sanità. Con quello che paghiamo di tasse dovremmo avere i letti d'oro e le cure più avanzate del mondo. E invece abbiamo solo strutture di merda fatiscenti e cure paleolitiche. Italiani, svegliatevi, che questi ci ammazzano.